D'ora in poi non ti do più la mia auto Ci vediamo domani alla stessa ora Ho incontrato tua cugina poco fa Non vado quasi mai a mangiare fuori Un anno fa ero in vacanza a Napoli Fra poco usciamo per andare al mare Per il momento non so cosa dirvi Sono certo che prima o poi ce la farai Hai cambiato idea all'imperviso I diamanti durano per sempre Oggi andiamo a sciare in montagna Mi sono svegliato presto stamattina Se oggi è giovedì, ieri era mercoledì Tra una settimana andiamo in ferie Sono stato in biblioteca di recente Prima mangiamo e poi usciamo Telefono subito all'agenzia di viaggi Stai ancora lavorando in ufficio? Domani andiamo tutti al cinema Non prendo spesso l'autobus Noi siamo già arrivati in stazione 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 Grazie a tutti.